Ciao a tutti ragazzi, sono Fratellini e oggi faremo il sesto livello di Star Fox 64 Siamo veramente avanti e abbiamo tutti gli distintivi Corneria, Asteroidi, Fortuna, Settori X, poi dopo Marshback e adesso... Non so come si chiama Qualcuno mi può dire come si chiama? Defend Station È quasi finito, siamo in tuo debito Torna in un pezzo intero, Fox Sarà fatto, Generale Tanto il Generale non è finita niente, Fox, però facciamo finito Came in here, non c'è problema Came in qui Just copy Manovra di emergenza Troppo tardi, di muover amico Allora, questo livello è difficilissimo Iniziamo nelle... Stiamo attenti Nelle... Questa è l'ultimo missile lo lasciamo per cose di qui, va bene? Nemici di Trinia sono così lento? Questa è l'area 6 L'area di difesa di Andros Ehi, qual'è la tua grande idea? Distruggeti, sai, mi stai sulle scatole, si dici Mi seguiva un agno un piano È tempo di un... Playback Oh, mi sa che è l'avitamento Oh, Dylan, let me shoot you Mi stanno sparando? Oh, prendiamo sto roba qua L'anello Il ring No, non premo Non premo, Rob Perché se no mi fa perdere l'entri Sono scato No No, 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 no I missili fanno malissimo, ragazzi Dovete distruggerli E rimarcarei viva da voi Perché se perdite l'anno Ehm, missili Prima mine, ora missili Distruggiamoli Così siamo marcati No, non c'è l'altro Però ho abbastanza vita Possiamo averlo? Non ancora, Sire Devo pensare a te Scusa, devo pensare un attimo a me Scusami Attimo È Andros Il figlio di James McCloud Mio papà che è morto per la sua Non puoi colpettare contro me, diciamo Guardo La ricompessa per questo Peccato che perderai Quindi Nei tu sono forse Questo Hit più tre Good, good Dai, amore Hanno rotto la prima linea Hey Einstein, sono il true side Scusa, non volevo Ehm, andiamo Il più cinque E un'altra Dovremmo rompere Ora romperemo questa clip Non so, la nave Mannaggia Stanno rompendo la seconda linea Stanno rompendo la seconda linea Mannaggia Fuoco, fuoco Non fateli entrare a Venom Guardate che c'entro Qua c'è Venom E' da un po' davanti Wow, ci è mancato poco Mannaggia Sti missili Guarda Se perdo le aree E' un problema Oh, bene Distintivo Ma dove partono questi missili Che non ci sono con le navi nere Hanno rotto l'ultima Linea Questi ragazzi sono divertenti E' vero Ti ho rotto tutto Ma lezione Fatele uscire Adesso Inimi copriamenti Questo è differente Crud Crud Questo chiude Venom Allora Destroi all'Energy Wars Ragazzi E distruggete Le tre palle di energia E distruggete queste cose Così si aprite il core Non so come si dice Ma se si blocca O come dicono i youtuber di oggi Laga Allora Ho distruto qui tre Dragoni giapponesi E quindi adesso dovrei Si dovrebbe aprire No Che bella sorpresina O meno male Abbastanza vita E basta Quanti ce ne hai Che non hanno Sei fatto di quello Va bene Sei qua davanti Quindi si invito Che posso fare BAM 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 Ok devo vedere Come sono messi gli amici Yeah Yeah Dice Sleepy Che lo ammazzeremo E spari i tentacoli Per aprire il core Il robo Li Tarappa Purappa Ehi qual'è la tua L'idea Sei a più vita Che tutti Non so perché Due dei giochi Ti favoriscono Onda Energetica Attenzione Fox Adesso Adesso praticamente Mi spari Nintendo 64 Se faccio ancora così Bene qua ragazzi Diventa Mi fa vomitare Alla visuale Però Succederà anche a voi Sono sicuro E' distrutto Spare in core Si ce l'hai Mi sta bene Ce l'hai fatta Oh Si sta esplodendo Nintendo 64 Oh E' esploso Ho tutti con la vita Al massimo Meno male Perché adesso Ci sarà la battaglia Con Cosi Stiamo entrando Nello spazio Del Venom Non quello nero Di Spider-Man E' il pianeta Venom Fai le Le tuoi ultime Preghiere Andros Appunto Non fate Gli spavalli Star Fox Vediamo come Ve la cavate Con le nostre Nuove Ships Nabi Un papà Che fa male Non riuscirete mai A battere Mamma mia Andros Non riuscirete mai a battere Mamma mia Andros Non riuscirete mai a battere No Se muore lui Non posso avere Il distintivo Maledizione a te Sleepy Guarda Adesso prendo Una sigaretta E te la Con il fico In testa Cos'è Non mi interessa E te Wolf Vabbè Questo non so Perché Ne mancavano Per andare E meno male C'è Anche se ho fatto La sfida Sei bravo Ma io sono migliore Questo lo vedremo Senti Adesso ti Caccio Un laser Che Ti parte Sei bravo Ma io sono migliore Cosa L'ho potuto fare Se l'avete capito No Cosa mi sta indietro Non dice neanche più What the heck Non ci posso credere Non è possibile Non ci posso credere E invece Si Ci devi credere E questa è la realtà No aspetta Non devo che Fai quella roba lì Ok Meno male Andrò Da solo E sviluppere Tu Mi servirà Una bomba E basta Mi stavo aspettando Star Fox Ti ricordi Che io controllo La galassia Affrontarmi È un'idiozia Adesso Adesso sentirai I miei veri piani Ho un'altra bomba bene Se facevi La fine cattiva Diceva You will die Just like your father Tu morirai Contrata Però quello vero Non è ancora falso Perché questa è la fine Buona Eh ti ho fatto male all'occhio Ora ti devi mettere l'occhiale Mamma mia Una mano esplosa Non so come Non ho fatto male Perdi l'occhio Ora sbagliare l'occhio Ragazzi Ho il cervello Per Per Insignare L'hylet Rule Insignare Significa Quindi Andrus Questa è la tua Hai fatto vedere La tua vera forma Infatti sei di un brutto Vai a rifarti La faccia da qualche parte No aspetta No Le ho tornate Troppo presto E ora Se ti vero Metti qua Ci sono occhi però Mi staranno dietro No Perché Perché la vita è così Questa Bene Ho un'andato E anche l'altro è andato Ora manca Andrus Mi sono preoccupato Per niente Non Non devo deludere Mio padre Sono arrivato Fin qui Per un motivo Non sto Sto parlando Come i giapponesi No Che devo fare Oh Sono sopravvissuto Non so come Non me lo chiedete Ok Ok Mamma mia Chi sarebbe Sto summer Sto summer Stolfe Qua l'ho perdo Eh come lo sapete ho perso il ragionabbo ora il ragionabbo ho un'idea ragazzi vedete ragazzi ve l'avevo detto nel video nello scorso perchè nello scorso eravamo amazza perdi perdi sto cervelletto hit più 10 se non riva io non parlerò più boh non ho capito cosa dice silenzio non ti arrendere mai figlio mio padre come l'ha rotto poi segui Fox qua ragazzi dovete dare il busto a scoppio come se non ci fosse domani e dovete stare attenti perchè questa è l'ultima parte se morite dovete ricominciare c'è qua questa è la via Fox non vedo dove va non ti arrendere non ti arrendere dove vai papà hello papà c'è la roba c'è la roba che mi toglie la visuale maledizione si the final strike l'ultima parte cioè final quello sei venuto molto forte Fox oh mi siamo sopravvissuti vedete ragazzi la richiesta di un ninja si rispetta sempre io ho fatto una promessa e sono riuscito a riflettarla Fox sei ok ci stavamo aspettando Fox questo è il leader questo è il nostro leader cosa c'è di sbagliato Fox? niente niente sbagliato 16 vite mamma mia ragazzi 1400 1400 mi sa che non ho mai fatti così tanti e io di solito quando gioco dal video faccio scufo comunque ragazzi se il video vi è piaciuto lasciate un mi piace e iscrivetevi ciao